Ciao! Vieni! Ciao! L'alice arriva e... Cosa c'ha di nuovo l'alice? I... Co... I codini! I codini! E adesso tira via il ciuccio per fare il filmino! Oh brava! E allora sono diventati lunghi i capelli che abbiamo fatto il codino, vero? Ciao! Ciao! Fai ciao al papà! Tira via il ciuccio, tira via il ciuccio! Fai ciao al papà!